Simo! Vieni un attimo. No, no, ti raccoro in culo. No, Simo, vieni qua un attimo. No, vieni un attimo. Che cazzo vuole? Ma ci stiamo andando con Martina? Ma basta. Simo, sono tu essi i pantaloni. No, non la faccio io Martina. No, non te la fai? No. Non te la fai? No. Io no. Non te la fai? Io no. E chi se la fa? Tu. Io no. Vieni qua. Vieni la verità. Ma lo diciamo? Lo diciamo? Non uscire il pallone del personaggio. E non partire il libro da veramente. Pagliaccio, coglione, vabbè, mi ricordo di baffonculo a te. Ma io, io. Ma lo rogo. Ma lo rogo. Martina.